10, accenno sinistra e subito tornante destro, sporco 10 Al cancello, sinistra 2, 2 tempi al secondo apre 50 Sinistra 3, taglia, sporco 70 Adosso E alle nocciole, destra 2, sporca, attenzione, non tagliare 80 Alla casa, sinistra 5, occhio interno 50 Alla sepe, destra piena Alla vigna, frena, sinistra 3, non tagliare, sporca 50 E alla pianta, sinistra 4, 2 tempi secondo, chiude Alla chiesetta, sinistra 2, in destra 1, gira 50 Al muraglione, destra 6, vai Al cancello bianco, sinistra piena, per destra piena, attenzione, destra 4 E chicane entra sinistra, attenzione, 10 Sinistra 4, e al palo sinistra 3, scompone Dieci, chicane entra sinistra, esce in destra 4, occhio interno 50 Coperti, sudosso Sinistra Alla vigna, sinistra 5, chiude, fine Dieci Sinistra 5, mossa Da cicco, destra 4, sta in centro, lunga Sinistra 6 Trenta, alla siepe non si vede, destra 6 E destra 2, più subibio Dieci E poi 100 A vista, sinistra E al giallo, attenzione, inversione, sinistra Alla stradina, destra 3 Topo, dosso, taglia, sporca E attenzione, sinistra 3 Destra 2, taglia, sporca Fai attenzione 100 Attenzione, umida In sinistra E alla vigna Sinistra 2, sporca E destra 2, sudosso, sporchissima Sinistra 2, meno sporca Fai molta attenzione Tornantino destro, sporco Tornante sinistro, sporchissimo E rotto Tornante destro, sporco, rotto E sinistra 2, sporca Accenno sinistro, taglia 20 Alla riva, sinistra 3, taglia, sporco E attenzione Allo specchio destra 3, sporca Non tagliare, stai al centro Ai blocchi di cemento sinistra, piena 10 Attenzione, non si vede Stra 2, sporca taglia Rotta E 10 Sinistra 2 Fine Grande Grande Buonari Bravo Buonari